Di Ugo Foscolo vorrei dire I sepolcri. Naturalmente non tutto perché è molto lungo, il pezzo è un po' più forte. Io amo, oltre Dante Alighieri, anche Foscolo, perché anche lui, come Dante Alighieri, ha vissuto esule, peregrinando per il mondo, sempre con pochi mezzi, e quindi ha avuto una vita molto sofferta, e lo trovo di una bellezza, i sepolcri. A egregie cose il forte animo accendono, l'urne dei forti, o Pindemonte. E bella e santa fanno al peregrin la terra che le ricette. Io, quando vidi il monumento ove poseo il corpo di quel grande, che temprando lo scettro ai regnatori gli allorne sfronda ed alle genti svela di che lagrime grondi e di che sangue, e l'arca di colui che nuovo Olimpo alzò in Roma i celesti, e di chi vide sotto le terre o padiglion rotarsi più mondi e il sole irradiarli in moto, onde all'angolo che tanta ala distese sgombrò primo le vie del firmamento, te beata gridai per le felici aure pregne di vita e pei lavagri che dai tuoi giochi a te versa Appennino, lieta dell'aer tuo veste la luna di luce lumpidissimo ai tuoi colli per vendemmia festanti, e le convalli popolate di case d'oliveti mille di fiori al ciel mandano incensi, e tu prima Firenze udivi il carme degli bellin fuggiasco, e tu i cari parenti e l'idioma desti a quel dolce di Callio Belabro, che amore in Grecia nudo e nudo in Roma, d'un velo gadidissimo adornando rendea nel grembo a Venere celeste. Ma più beata che in un tempio accolte, serbi l'Itale glorie, uniche forse, da che le mal vietate Alpi e l'alterna onnipotenza delle umane sorti, armi e sostanze t'invadeano ed are e patria e, tranne la memoria, tutto. Che ove speme di gloria gli animosi intelletti rifulga e dall'Italia quindi trarren gli auspici. E a questi marmi venne spesso Vittorio ad ispirarsi, irato ai patri numi errava muto ove arno e più deserto i campi e il cielo, desioso mirando, ma poiché nulla vivente gli molcea la cura, qui posava l'austero e avea sul volto il pallor della morte e la speranza. Con questi grandi abita eterno e l'ossa fremono amor di patria. Ah sì, da quella religiosa pace un nume parla, e nutria contro ai persi in Maratona, ove Atene sacrò tombe ai suoi prodi, la virtù greca e l'ira. Il navigante che veleggiò quel mar sotto l'Eubea, vedea per l'ampia oscurità scintille balenar d'elmi e di cozzanti brandi, fumar le pire igno vapore con rusche d'armi ferre, vedea larve guerriere cercar la pugna, e all'orror dei notturni silenzi si spandea di falangi un tumulto e un son di tube e un incalzar di cavalli accorrenti, scalpitanti sugli elmi ai moribondi.